Perché stai piangendo? Non voglio andare a scuola. Hai fatto tre mesi a casa adesso non vuoi andare a scuola? Eh pazienza voglio stare ancora a casa. Eh non lo fai eh tu vai a casa. Posso stare ancora a casa? Basta. Per favore. Dai per favore. Basta devi andare a scuola. Lo sai che io alla tua età lavoravo già? Cosa me ne frega? Ah? Niente. Dai per favore faccio tutto quello che c'è da fare a casa. No, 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 vai a scuola. Eeeh, è verde! Ho fatto cacca. Hai fatto cacca. Io non torno a casa eh. Vai così non mi interessa. Eeeh, no, vai cagato vai.